Musica Con questa semplice breve poesia io vi presento l'Italia mia. Con la sua forma davvero sociale sommiglia proprio a un grande stivale. Nefano porta le venti regioni e gli abitanti a 60 milioni. È una penisola lunga e un po' stretta con due grandi isole e qualche isoletta. Possiede alte montagne elevate e piene di fertili ben coltivate. Fiumi con laghi assai rilassanti, ripiti ma riperibili gianti. Ogni città e i suoi bei monumenti da sempre amati da tutta la gente. A chi li osserva con sguardo ammirato narra una storia di un grande passato. Però tutte queste gran qualità di cui è pur fatta la nostra realtà. No, non avrebbero nessun valore se tra italiani mancasse l'amore. Se tra italiani mancasse l'unione che stringe insieme la regione e la regione. Se non ci fosse l'amore di giustizia o se mancasse tra noi l'amicizia. Se non ci fosse la giusta uguaglianza c'è gente unita nella stessa danza. Tutti d'accordo per collaborare dalle montagne fin giù in riva al mare. Perché l'uguaglianza e perché la giustizia, perché l'amore e perché l'amicizia siano per sempre i più vivi di ali di una nazione in cui siano tutti uguali. Per questa Italia speriamo davvero in un futuro più giusto e sincero.